Buongiorno da Adria, buongiorno da Leandro Maggi. L'Istituto Cipriani di Adria ha organizzato il convegno sul tema percezione del consumatore finale in merito alla scelta, utilizzo e consumo dei prodotti ittici definiti alieni, con particolare riferimento al granchio blu. All'incontro ha presenziato un numeroso autorevole parterre di autorità del mondo istituzionale, scolastico, enti economici e operatori del settore, oltre a diverse scolaresche del Cipriani. Insieme alla dirigente scolastica del Cipriani Lorenza Fogagnolo, al tavolo dei relatori c'erano Luigino Pelà, presidente dell'Associazione Mediterranea Acquacultori, Giovanni Marangelli, docente del professionale Colombo di Portotolle, articolazione pesca commerciale e produzione ittiche, e la professoressa Irene Novo, insegnante di Scienze e Cultura dell'Alimentazione all'Alberghiero. Tra gli altri i sindaci Massimo Barbuiani di Adria, Roberto Pizzori di Portotolle, Massimo Grossato di Rosolina, Morino Gasparini, sindaco di Loreo e presidente dell'ente parco, Henry Faccini, presidente CIA Rovigo, Massimo Boscolo, presidente della cooperativa Pescatori Po, Aurora Dallocco e Patrizia Gambarini del centro zooprofilatico delle Venezie, quindi Silvana Rinaldi e Nicoletta Marchetto, rispettivamente dirigenti scolastiche dei comprensivi di Portotolle e Villadose. Abbiamo apprezzato la sua Lectio Magistralis proprio sul granchio blu, però quello che è venuto fuori è che nella maturità del granchio blu è 3-4 anni. Come mai non sono riusciti a prevenire, secondo lei, un'invasione di questo tipo che poi è talmente imponente che mette in difficoltà tutta una filiera, specialmente delle vongole e delle cozze del nostro territorio? Possiamo fare delle ipotesi. Probabilmente proprio quando noi pensiamo ad una crescita esponenziale, proprio a livello proprio di grafico, vediamo che l'impennata risulta esserci verso la fine. Considerando il tasso il numero molto elevato di uova che la femmina risulta produrre, considerando che lei si sposta soprattutto per depositare le uova ad una certa temperatura, c'è stato un innalzamento della temperatura dei mari, considerando poi che lei le depone soprattutto in un ambiente salino e ricordiamo che nell'estate del 2022 c'è stata una grande scarsità di acqua, per cui anche le acque dei fiumi non hanno contribuito tanto a mantenere bassa la salinità, quindi c'è stato un innalzamento della salinità. Probabilmente questi possono essere i fattori che possono avere spiegato questo grande numero, diciamo, di esemplari di granchi nelle nostre zone. Secondo lei possiamo aggiungere anche a questo un pochino di aver sottovalutato il problema? Può anche essere, considerando che in altre zone, in altri luoghi probabilmente sono riusciti in altri stati a tenere sotto controllo il problema prima. Può essere. Secondo lei dobbiamo aspettarci altre invasioni di specie aliene? Non solamente ittiche? Considerando tutti gli spostamenti che ci sono, ritengo di sì. Bisogna sempre vedere se la specie aliena che arriva nel nostro territorio trova un predatore, perché in questo caso risulta essere frenata. Nel momento stesso che non trova nessun predatore, diventerà sempre un problema. Il granchio come predatore ha solo l'uomo? Attualmente da noi Sì. penso proprio di sì. Se ci fosse stata una popolazione ancora abbondante di anguille, che anche quelle ne stanno scomparendo, avrebbero dato un loro contributo. E attualmente noi siamo gli unici predatori che potrebbero non alterare l'ecosistema, perché abbiamo già capito che inserire dei nuovi predatori come nuove specie potremmo creare forse dei danni ulteriori.